La piccola fiammiferaia, Andersen, faceva molto freddo, nevicava e calava la sera. L'ultima sera dell'anno, per l'appunto. Nel freddo e l'oscurità, una povera bimbetta girava per le strade, a capo scoperto a piedi nudi. Veramente, quando era uscita di casa, aveva certe babbucce. Ma a chi le erano servite? Erano molto grandi. Prima erano appartenute a sua madre, e così larghe e sgangherate, che la bambina le aveva perdute, traversando in fretta la via, per scansare due carrozze che si incrociavano con tanta furia. Una non s'era più trovata, e l'altra se l'era presa un monello, dicendo che ne avrebbe fatto una culla per il suo primo figliuolo. Eccoci, la bambina camminava, coi piedi nudi, fatti rossi e turchini dal freddo. Aveva nel vecchio grembiule una quantità di fiammiferi, e ne teneva in mano un pacchetto. In tutta la giornata non era riuscita a venderne nemmeno uno. Nessuno ne aveva dato un soldo. Aveva tanta fame, tanto freddo. È un visetto patito e sgomento, povera creaturina. I fiocchi di neve le cadevano sui lunghi capelli biondi, sparsi in bei riccioli sul collo. Ma essa non pensava davvero ai riccioli. Tutte le finestre scintillavano di lumi. Per le strade si spandeva un buon odorino d'arrosto. Era la figlia del capodanno. A questo ella pensava. Nell'angolo formato da due case, di cui una sporgeva dinnanzi alla strada, sedette, abbandonandosi, rannicchiandosi tutta, tirandosi sotto le povere gambe. Il freddo la prendeva sempre più, ma la bimba non osava ritornare a casa. Riportava tutti i fiammiferi e nemmeno un soldino. Il babbo l'avrebbe certo picchiata, e del resto forse non faceva freddo anche a casa. Abitavano proprio sotto il tetto, e il vento ci soffiava tagliente, sebbene le fessure più larghe fossero otturate alla meglio, con paglia e stracci. Le sue manine erano quasi morte dal freddo. Ah, quanto bene le avrebbe fatto un piccolo fiammifero, se si arrischiasse a cavarne uno dallo scatolino e a strofinarlo sul muro per riscaldarsi le dita. Ne cavò uno e... scoppiettò, come bruciò. Mandò una fiamma calda e chiara, come una piccola candela, quando ella la parò con la manina. Che strana luce! Pareva alla piccina d'essere seduta dinnanzi a una grande stufa di ferro, con le borchie e il coperchio di ottone lucido. Il fuoco ardeva così allegramente e scaldava così bene. La piccina allungava giù le gambe per riscaldare anche quelle. Ma la fiamma si spense, la stufa scomparve, ed ella si ritrovò là, seduta, con un pezzettino di fiammifero bruciato tra le mani. Ne accese un altro. Anche questo bruciò, rischiarò, e il muro, nel punto in cui batteva la luce, divenne trasparente, come un velo. La bambina vide proprio dentro nella stanza, dove la tavola era apparecchiata con una bella tovaglia, con una bianchezza abbagliante e con finissime porcellane. Nel mezzo della tavola l'oca arrostita fumava tutta la ripiena di mele cotte e di prugne. Il più bello poi fu che l'oca stessa balzò fuori dal piatto e col trinciante il forchettone orientati nel dorso, si diede ad arrancare per la stanza, dirigendosi proprio verso la povera bambina. Ma il fiammifero si spense, e non vide più che il muro, opaco e freddo. La piccolina accese un terzo fiammifero, e si trovò sotto ad un magnifico albero, ancora più grande e meglio ornato di quello che aveva veduto attraverso i vetri dell'uscio nella casa del ricco negoziante la sera di Natale. Migliaia di lumi scintillavano tra i verdi rami e certe figure colorate, come quelle che si vedono esposte nelle vetrine dei negozi, guardavano la piccina. Ella tese le mani, e il fiammifero si spense. I lumicini di Natale volarono su, in alto, sempre più in alto, ed ella si avvide allora che erano stelle lucenti. Una stella cadde, e segnò una lunga striscia di luce sul fondo del cielo. Qualcuno muore, disse la piccola, perché la sua vecchia nonna, l'unica persona al mondo che l'avesse trattata amorevolmente, ma che purtroppo era morta. La sua vecchia nonna le aveva detto, quando una stella cade, un'anima sale in paradiso. Strofinò contro il muro un altro fiammifero, che mandò un grande chiarore tutto intorno, e in quel chiarore la vecchia nonna apparve, tutta raggiante, emite e buona. Oh nonna, gridò la piccina, prendimi con te. So che tu sparisci, appena la fiammella si spegne, come sono spariti la bella stufa calda, l'arrosto fumante e il grande albero di Natale. Presto presto accese tutti insieme i fiammiferi che ancora rimanevano nella scatolina, voleva trattenere la nonna. I fiammiferi diedero tanta luce che nemmeno di piano giorno è così chiaro. La nonna non era mai stata così bella, così grande, e la prese la bambina tra le sue braccia, e insieme volarono su, verso lo splendore e la gioia, su, in alto, dove non c'è più fame né freddo né angustia, e giunsero presso Dio. Ma nell'angolo, tra le due case, allo spuntare della fredda alba, fu veduta la piccina, con le gotine rosse e il sorriso sulle labbra, morta siderata nell'ultima notte del vecchio anno. La prima alba dell'anno nuovo passò sopra il piccolo corpo, disteso là, con le scatole dei fiammiferi, di cui una era quasi tutta bruciata. Ha cercato di scaldarsi, dissero, ma nessuno seppe tutte le belle cose che la bimba aveva visto. Nessuno seppe tra quanta luce era entrata, con la vecchia nonna, nella gioia dell'alba del nuovo anno.